si sta mangiando lo scooter bene lo scooter guarda il camaldo lì bene adesso lo scooter si sta mangiando sta strappando lo scooter bene non mi avvicino neanche perché c'è i piccoli non vorrei mai che cioccasseli guarda guarda spacca tutto eh se tira giù lo scooter lo spacca perché c'è i piccoli